Ciao a tutti ragazzi, sono RonaldoNGR1198 e questo oggi vi mostrerò i miei streamer che provano il nuovo cerchino Oh my god, bro, it's so sad Oh baby Questo ragazzo è da clip, te lo dico Marti, ci ho gli scritti per te No, ma sei io tu, ragazzi, ti dobbiamo buscere ora, però Ti è veramente, dobbiamo buscere adesso Marti, venite a me? No, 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 però non importa Non importa, non importa Vai, rotto bus, uscite, uno è noccato Che è schifo È noccato Oh, ma che sto... Su due, pensavo che era nostro Ragazzi, faccio schifo, reportatemi adesso, ora No, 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 noi fucine è tipo f***ing craiga, te lo giuro Ragazzi, qui devo fare una bella clip lunga Qui era veramente bella Sì, è il nuovo uno, non so se è buono 100 damage, certo? Sì, ma è abbastanza lento È davvero difficile di giocare con la FAPS e la Sniper ma provo perché voglio vedere il chat Non lo so, non lo so Allora, non so, non so Ma la fine What? What? Da quella? Da fuck Da fuck Niente, niente di che Comunque è proprio scarsa l'agente di sti server Bello, mi piace come cecchino È un pochino lento a ricaricare, secondo me dovrebbe avere la ricarica della BQ normale Fa 250 in testa, perché? Ah fa 100 questo body Fa pure meno delle volte Non è un group work Che cavolo? Facciamo con gli L Su È pure terra che c'è Ok, è noccato Finito Mi piace questo cecchino come spara Il rumore Usciamo? Ode vai Mi piace il cecchino Prefusco il Bart, ragazzi Fa pure meno danno del Bolt Fa 100 e 105 Normale Ma muori, muori Eccolo Corri Non mi uccidete ora, eh Non mi, non mi uccidete Porco diavolo morto Aspettate, raga Mother of me Più, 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 più Più Raga, hashtag più Oh, tutti col Barrett qua, eh È più emozionante fare i colpi Colpire col Barrett, raga Cioè col Questo silenziato Oh Stiamo calmi Oh Puttazzi Ho rotta la faccia Eh, vabbè Qua non c'ho vita però Porco giù del bastardo È nuova arma Cicchino silenziato Contro uno Hai raga, qualcuno ha raga No Cento La data che prese Qua non c'ho vita proprio Che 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 Grazie per la visione!